che abbiamo fatto riposare un po' il nostro terreno, prendete un qualcosa che può schiacciare. De communication prévue de Bruno Le Roux, le ministre de l'Intérieur. Alors, autre information cette fois-ci concernant Audrey Azoulay, la ministre de la Culture, elle a confirmé la réouverture du Louvre, du musée du Louvre, demain samedi, après une journée quasiment entière de fermeture ici. Et il faut le dire, c'est un peu la cohue dans le quartier. Beaucoup de touristes se pressent ici pour tenter d'entrer au Louvre, pour le visiter. Et bien évidemment, ils trouvent porte close, s'interrogent et s'inquiètent. Alors, une nouvelle fois, sans doute, ce sera sans doute une affaire qui risque d'atteindre l'image de Paris, qui avait déjà été fortement écornée après les attentats de 2015 et qui a vu une baisse spectaculaire de la fréquentation touristique en 2016. Eh bien, cette nouvelle affaire, cette agression ce matin, risque aussi de porter atteinte à l'image de Paris, surtout qu'il s'agit d'un lieu éminemment touristique, le Louvre, bien évidemment. Alors pour l'enquête, il faudra attendre un peu plus tard pour avoir des détails supplémentaires. Frédéric Delpech, en direct du Carrousel du Louvre. Vous êtes avec Julie Janus qui a assuré la réalisation de ce direct. L'enquête, on va en parler dans un instant avec William Molinier. Mais il y a aussi cette déclaration de François Hollande. À la mi-journée, le président de la République avait fait un communiqué en choisissant 2 mots pour témoigner de son soutien aux soldats blessés et saluer leur action et leur sang-froid, le courage et la détermination. Il l'a redit de vive voix tout à l'heure depuis Malte où il se trouve en ce moment même. Je voudrais revenir sur l'attaque qui s'est produite contre des militaires au Carrousel du Louvre ce matin. Voilà. Adesso saluer le courage, prendete un qualcosa del genere, sono delle targhette dove voi potete scrivere, magari mettendo un po' di scotch, potete scrivere il nome delle piante. Allora noi andremo a mettere 2 tipi di piante. Allora un attimo solo, lo facciamo un altro discorso. Allora voi potete mettere 2 piante che sono differenti tra loro, ma la cosa principale è che devono avere 2 caratteristiche in comune. La prima è che devono avere la stessa quantità di acqua, perché non tutte le piante vengono innaffiate allo stesso modo. Quindi la prima che hanno la stessa quantità d'acqua e la seconda è che richiedono lo stesso terreno. Ora, trovare 2 piante in natura che hanno queste caratteristiche, diciamo che è un po' difficile. Però voi, se volete fare come faccio io, potete mettere 2 piante dello stesso tipo, però che fa per esempio fiori diversi. Per esempio noi abbiamo la camelia, e mettiamo la camelia, punto e basta. Poi abbiamo la Wisteria, io ho 4 colori diversi, quindi faremo la Wisteria, faremo 2 piantine che saranno legate tra di loro, quindi saranno in un'unica pianta, che poi andremo noi a fargli prendere la forma, ma che fa 2 tipi di colori completamente diversi, ma in realtà sono 2 piante uguali. La stessa cosa lo faremo anche con l'acero. Quindi le piante possono essere anche diverse tra loro e quindi fare una cosa molto simpatica, però fare in modo che siano diverse solo a livello di colore, non a livello di qualità. Se casomai la volete fare a livello di qualità, è importante osservare la regola che le piante devono avere come minimo lo stesso terreno e la stessa condizione proprio di ambiente e di tipo di quantità d'acqua. Questa è una cosa veramente molto importante, altrimenti una pianta vi muore e l'altra invece si bagnano troppo le radici, quindi è problematico. Allora, ora che abbiamo pressato, adesso prendiamo uno spruzzino dell'acqua, questo sarà essenziale, lo riempiamo d'acqua. Per quanto riguarda l'acqua, voi potete utilizzare l'acqua della fontana, però se a dei
dentro l'acqua, questa qua, magari utilizzate un po' di acqua minerale che non avete bevuto nella bottiglia, che è rimasto un po' nella bottiglia, quindi non lo bevete, lo dovete buttare. Quando vi capita potete miscelare, perché come noi hanno bisogno anche di acqua diversa, quindi fatele questa operazione: acqua minerale naturale, acqua minerale gassata, magari mischiate, che ne so, io per esempio là ho un po' di acqua Lete, un po' di acqua San Pellegrino, un po' di acqua Perrier. Sono rimaste 3 acque completamente differenti, le aggiungo all'acqua normale e così io do alla pianta dei sali minerali anche, ok? Che si trovano appunto nell'acqua. Allora adesso noi penseremo a bagnare queste coppette adesso. Voilà, abbiamo innaffiato, quindi adesso nel frattempo incominciamo a mettere i nostri semi, quindi un po' di pulizia qui e dove lo facciamo. Voilà, allora ragazzi, siamo pronti. Adesso la prima cosa che noi andremo a inserire sono proprio i semi della camelia. Sono questi. Sono 2, 4, 6, 8 e 10. Allora andremo a inserirle e 2, vedete, un po' distanti da loro, tra loro, però non molto, in modo che dopo possiamo creare l'effetto torsione quando nascono. Quindi i primi semi che noi andiamo a mettere sono proprio questi della camelia. Ora, per non imbrogliarvi, la prima cosa che fate, aggiungete uno strato di terreno. Non deve essere molto, deve essere uno strato di terreno abbastanza piccolo, perché il seme deve germogliare. Se mettete uno strato di terra molto alto, il germoglio non arriva a uscire fuori. Quindi lo strato adesso deve essere molto sottile, poi le radici loro penseranno a scendere nel terreno. Quindi la prima cosa che fate, adesso andiamo a mettere lo strato, pressiamo giusto un poco e la cosa più importante è mettere adesso i cartellini, perché altrimenti vi dimenticate che cos'è. Voilà, come vedete abbiamo messo i cartellini in modo che abbiamo tolto già la camelia da mezzo. Allora adesso noi faremo la Wisteria blu e allora io ho la blu, la violet e la rosa, ne sono 3, quindi faremo gli intrecci, faremo blu con rosa, blu con viola e rosa viola, quindi sempre 2 semi per parte che non sono molto distaccati, non molto distanti tra di loro, in modo che facciamo facilmente dopo la torsione del tronco. Ne abbiamo fatte 7, quindi facciamo un misto di colori. Ora 4 di queste faremo i pini giapponesi. Allora 4 faremo i pini, 4 faremo i salici e 4 faremo i mirtilli. Allora questo è il pino, questo qua è il mirt, quindi questo è yellow free, erba gialla. Vabbè, ora vediamo un po'. Ok, allora utilizziamo quasi tutti per i semi, questi qui no, le wisterie no,
poi dopo devono arrivare anche gli aceri, quindi faremo gli aceri, e queste qua per il momento le conserviamo. Voilà, allora qui abbiamo messo il pino giapponese. Allora ragazzi, abbiamo terminato, ed questi altri 4 pot, quindi questi altri 4 li andremo ad utilizzare per gli aceri che mi devono arrivare. Quindi ho preso logicamente i semi, quindi andremo a mettere gli aceri, poi, però comunque faremo anche altri aceri, perché ne ho presi 8 tipi differenti. Direte voi che devo fare con tutte queste piante? Allora ragazzi, questi qua sono la natura, gli animali sono delle cose di responsabilità. Infatti ultimamente stanno uscendo, sapete, quei videogiochi, no ultimamente, già da parecchio, quei videogiochi in cui devi dare a mangiare il pesciolino, a mangiare il cagnolino, perché altrimenti ti muore, oppure devi annaffiare la pianta perché altrimenti se non la annaffi ti muore. Queste cose qui, specialmente se le fate fare ai ragazzini, li responsabilizzano, ed è una cosa per me veramente molto importante farla. Poi, come ogni passione, non c'è una vera e propria ragione perché si fanno le cose, che quando si fa la passione si buttano un sacco di soldi, quando c'è la passione di un qualcosa, la passione per fare sculture, la passione per dipingere, la passione per la pesca, la passione per chi fa le scalate di montagna. Allora non c'è una ragione specifica di perché uno fa queste cose, le fa perché le sente dentro di sé. Quindi rimanete sempre voi stessi e non vi arrendete mai. Quando avete intenzione di fare qualcosa, fatela, punto e basta. Non ve ne deve fregare di nessuno e di niente, ok? Allora ragazzi, quindi adesso aspettiamo l'altra roba che viene. È inutile riprendere perché adesso ci vuole come minimo una trentina di giorni per incominciare forse a vedere qualcosa. Ogni giorno dovete umidificare la terra. La terra non deve, in questo momento, per 30-40 giorni, la terra non deve mai seccarsi, deve sempre restare umida. Lo dovete fare ogni giorno perché siccome lo mettete a una zona tipo dove sta un termosifone, quindi tende ad asciugare prima il terreno, ogni giorno deve essere fatta l'operazione rigorosamente con lo spruzzo di annaffiare tutte le piante ogni giorno, perché altrimenti ti muoiono. Questa è la responsabilità di queste cose, e sono ottime terapie per i bambini, li responsabilizzano veramente tantissimo. Quindi che avete bambini in casa, fate capire loro come è importante responsabilizzarsi, dare a mangiare al pesciolino, dare a mangiare all'uccellino, cose veramente molto importanti. Poi pensate quello che cazzo volete dire. Allora, per il momento abbiamo messo delle belle piante. Adesso quelle là che arriveranno sono veramente eccezionali, sono sempre verdi, hanno sempre le foglie, non hanno i fiori. Sono dei bei arbusti che potete fare delle belle forme. Quelle là che vengono adesso sono veramente eccezionali. Le piante giapponesi sono veramente bellissime, e la cosa bella di queste piante giapponesi è che si adattano a qualsiasi tipo di clima, perché in Giappone c'è l'estremo, c'è il freddo, c'è il caldo, c'è il clima temperato dovuto dal mare, quindi in Giappone ci sta un po' tutto. Quindi le piante hanno, diciamo, un andamento che si adattano a tutto, e le piante giapponesi sono molto belle perché hanno veramente tante varietà e tanti colori. Infatti Okinawa è in Corea,
come si chiama, quella località giapponese dove ci sono tutti i ciliegi in fiori, porca puttana. Culo, ma non mi ricordo una cosa, ma un cazzo. Un touriste filmé se pose la question. Ce n'est pas un exercice, mais il a l'air bien réel. Il attaque vient d'avoir vu la montrer de cette galerie marchande du musée par un homme armé d'une machette. Un attaquant s'est engagé auprès des policiers et des militaires qui étaient en sécurité. Kyoto, no, Kyoto, vabbè. Des menaces, notamment à l'Akbar. Tokyo, Kyoto, penso che sia Kyoto, dove ci sono tutti i fiori giapponesi nella primavera, in qualcosa da andare a vedere assolutamente. Allora ragazzi, ciao ciao a tutti.